Managgia la scuola che per arrivarci ho rotto una sola Managgia chi l'ha inventata e poi l'ha costruita Managgia le equazioni ai progetti sposi e tutta la barata Poi ci siamo noi che siamo obbligati a studiare Dite che fa bene continuare a studiare soprattutto agli ignora Ma lui che non ce l'hanno fa è tutto alla barata Se continuiamo a studiare molto presto ci andremo a sparare Oppure a buttare, oppure a mangiare Ma che cavolini di Bruxelles io me devo far Sarebbe solucione a barata Le equazioni qua e di là Ma diventiamo ignora Ma sai che c'è da far La scuola dovrei bruciare La scuola dovrei bruciare O i topi dovrei portare E poi ce ne scappiamo Ma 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 In Messico ce ne andiamo Ma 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 La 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 Ma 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 ma